Nella sola notte fra lunedì e martedì oltre 450 chiamate sono giunte ai vigili del fuoco, ma fortunatamente nessuna notizia di persone ferite. Una forte ondata di maltempo in Veneto ha principalmente interessato le province di Padova, Treviso, Vicenza, Venezia e Verona, causando allagamenti di piani interrati, piani terra e anche strade. Fra i comuni più colpiti figura quello padovano di Cittadella, dove una roggia è esondata allagando numerose strade e rendendo impraticabili anche alcuni sottopassi. L'eccezionale portata d'acqua ha generato l'esondazione del fiume Tergola, del fiume Piovego e anche del canale Vandura. In particolar modo sono stati fatti in salvo 4 anziani presso le loro abitazioni che erano rimasti bloccati ai piani terra durante l'innalzamento delle acque e portati successivamente in sicuro. In particolar modo in uno dei comuni, San Martino di Lupari, i militari della stazione sono intervenuti per verificare che all'interno di un'autovettura rimasta bloccata nelle acque che stavano salendo sotto un cavalcavia non vi fosse intrappolato nessuno, sincerandoci successivamente presso l'abitazione del proprietario che lo stesso fosse al sicuro a casa propria. Forti disagi anche alla linea ferroviaria fra Bassano e Padova, che è stata interrotta fra Cittadella e Campo San Piero. Nella vicina Castelfranco Veneto, passando in provincia di Treviso, la Venale ha rotto gli argini per la terza volta in poco tempo e la zona fra le vie San Pio X e Regina Cornaro è finita ancora una volta sott'acqua. Strade allegate anche a Sant'Andrea oltre il Musonna, con la Venale sopra quota 2,5 metri, ingrossato anche dalle precipitazioni registrate nell'area dell'Asolano. A Castello di Godevo si sono registrati più di 150 mm d'acqua. Nelle altre province, a Venezia particolarmente colpiti i comuni di Mirano, Salzano e Martellago, a Verona Bovolone, Isola della Scala e San Bonifacio, a Vicenza invece un alto numero di chiamate, oltre che nel capoluogo, anche nei comuni di Torri di Quartesolo, Camisano Vicentino, Grisignano di Zocco, Longare e lungo tutta la Riviera Bellica.